Ben ritrovati dalla redazione. Una donna di Duino Aurisina si ferisce cadendo in montagna, interviene il soccorso alpino. La 53enne si è procurata una forte distorsione alla caviglia con sospetta frattura a Malga Lussari, Tarvisio, scendendo insieme dei familiari a quota 1600 circa. L'intervento del soccorso alpino, stazione di Cave del Predil e della Guardia di Finanza è partito nel pomeriggio di ieri. Dopo la chiamata al 912 la donna è stata raggiunta dal mezzo fuoristrada dei soccorritori, tra i quali c'era un medico del soccorso alpino. Le è stato applicato un supporto rigido ed è stata accompagnata in auto fino alla cabinovia. Un settantenne triestino viene colto da malore sul Monte Lussari e interviene il soccorso alpino. Gli operatori hanno percorso il tragitto di discesa dal Monte Lussari verso Valbruna per raggiungere l'uomo, il quale aveva avuto probabilmente un calo glicemico. La segnalazione era giunta a rifugio Rosenwirth da parte di un passante. Il settantenne è stato raggiunto da un soccorritore e poi dalla squadra del soccorso alpino in jeep, poi accompagnato con il veicolo a valle dove lo attendeva il 118 con un'ambulanza. I sanitari hanno effettuato una visita di controllo negativa e le hanno accompagnato al parcheggio della telecabina per il Lussari. Nel corso del carnevale estivo di Muggia, un gruppo di italiani ha aggredito due giovani cittadini colombiani senza apparente motivo nei pressi della stazione Corriere a Muggia, ferendone uno. Secondo una ricostruzione fatta dalla polizia intervenuta sul posto, il gruppo di italiani ha dapprima rincorso i due giovani e poi raggiunti li hanno aggrediti. L'intervento degli agenti in servizio in ordine pubblico, in particolare del reparto mobile, ha contenuto la situazione ed evitato conseguenze più gravi. Ansia dal blackout e l'atmosfera che si respira tra ristoratori, esercenti, albergatori e commercianti a Lignano, che in una nota ha criticato il fatto che in due serate di pienone si erano verificate intollerabili interruzioni del servizio elettrico, un disagio che ha causato gravi problemi alle aziende turistiche, dal fare un caffè a cucinare la cena per gli ospiti, dall'impossibilità di incassare a tutti gli aspetti legati alla sicurezza di turisti e lavoratori. Tanti sono stati anche gli interventi delle squadre di vigili del fuoco per sbloccaggio ascensori con mezza Lignano al buio, chi per 10 minuti, chi per lunghe ore, reti telefoniche poste in parte fuori uso. La nota porta la firma di Enrico Guerin, presidente del Confcommercio Federalberghi e FVG Alessandro Tollon, vicepresidente provinciale Confcommercio, e Loris Salatin, presidente Confcommercio Lignano. Le previsioni meteorologiche: oggi nuvolosità variabile con rovesci o temporali sparsi sulla zona montana, probabili di pomeriggio, possibili localmente anche su altre zone. Sulla costa Borino-Bora moderata, temperature massime in leggero calo, temperature minime in pianura fra 19 e 22, sulla costa fra 23 e 26, massime in pianura fra 30 e 33, sulla costa fra 29 e 32 gradi centigradi. Previsioni a cura di ARPA FVG Meteo. Ed è tutto per il momento con l'informazione. Grazie per averci seguito, a più tardi.